Lento, lento, veloce, veloce, lento, di lato, insieme. Ok, avete capito tutti? Bene, allora trovatevi un partner. Oh, eh, Charlie, sei in ritardo? Puoi metterti con Sandra, per favore? Sì, grazie. Zack, musica! Pronti? Si parte! Cinque, sei, sette, otto! Oh, senti, lo so che questo va contro ogni tuo estinto, ma magari funziona se mi lasci condurre. Sì, d'accordo. D'accordo? Sì. Sì? Bene, bene. Ancora salonda? Bene! Grazie, signor. Here I go again I hear the trumpet's blow again All the floor again Taking a chance Here I slide again About the piglet ride again Oh, wait, I did, I did, I did Taking a chance on love Ecco, ce l'abbiamo fatta. Si? Grazie.